Allora, i prossimi due autori di questo Sabato di Babel condividono almeno una qualità piuttosto peculiare, che è quella di essere argomento di conversazione con i tassisti a Città del Messico. Cioè questa strana voce diffusa che opina su qualsiasi cosa nella città, e diverse volte parlando con loro mi è capitato di parlare di Paco Ignacio Taibo o di Juan Villoro, quindi mi sembra un elemento importante. Però per dare un altro elemento invece che in qualche modo demarca lo spettro che copre una personalità come Juan Villoro, cito una cosa che ho appena letto in un'intervista di Roberto Bolagno, a cui renderemo un omaggio tra l'altro domani mattina. Ha scritto questo: io credo che se qualcuno della mia generazione vincerà il Nobel, questo sarà Juan Villoro. Lo dico molto seriamente. Quindi, allora, un caloroso benvenuto a Juan Villoro, Maria Cristina Secci e a Francesca Ciotti. Grazie. Buon pomeriggio, un ringraziamento ovviamente già in apertura all'organizzazione di Babel che permette questo dialogo. E in effetti dopo questa dichiarazione sul Nobel sono ancora più onorata, intimorita ed è sempre un gusto, no? Para decirlo al español, poter dialogare con Juan Villoro, che considero giustamente una delle penne più raffinate, con questa capacità che vedrete di tensione drammatica ma allo stesso tempo di ironia, di un filo sempre di nostalgia che riconosco nei suoi scritti. Forse, considerando che non c'è solo un pubblico di addetti ai lavori, forse qualche dato in più. Ancora non c'è il Nobel, però ci sono forti riconoscimenti. Vi renderete conto come Juan Villoro è uno scrittore che si muove comodamente tra diversi generi, per cui non solamente il racconto, che è un genere molto fortunato, molto attivo, molto vivace oltreoceano, i romanzi come Il Testigo, che ha vinto il prestigioso premio Herralde, no? Un premio per il romanzo. E quest'anno un premio importante, un riconoscimento che il giornalismo, il premio Rey de España. Juan scrive, come tanti degli scrittori qui ospiti, però costantemente, no? È presente sui quotidiani, di fatto ormai sempre più presente anche in Italia, no? Varie riviste internazionali, l'Espresso, stanno ospitando appunto i suoi articoli. E ha vinto quindi questo importante premio Rey de España per un reportage che parla di Città parla del Messico, parla del narco, il titolo è L'Alfombra Roja, di questo mondo complesso del Messico che forse, anzi sicuramente verrà fuori da questa conversazione. Forse iniziamo su un territorio comune che è questo libro di racconti, Los Culpables, è uscito in italiano con il titolo I colpevoli. Sono 7 racconti, credo che il numero 7 non sia casuale, forse Juan poi ce ne parlerà. Quindi 7 storie che hanno come tema la slealtà, questi segreti che vengono sempre trattenuti, persone che ingannano o che vengono ingannate, sono coscienti comunque di questo. Per cui forse inizierei proprio invitando Juan a raccontarci un po' di questo libro, di questo libro di racconti, e forse richiamando immediatamente una frase che tu hai detto a proposito del testo, cioè che non esiste storia senza colpa. Grazie. Mi piace molto essere qui. Il mio italiano è un italiano sperimentale, allora volevo approfittare di essere tra 2 traduttrici molto bravi per parlare in spagnolo, e ho parlato con alcune delle genti che sono qui e ci sono alcuni che parlano soltanto lo spagnolo o altre lingue, allora è buono penso io che di ascoltare l'autore nella sua
lingua, in questo caso il mio spagnolo dal Messico, no? Prima di tutto volevo dire che Roberto Bolaño è stato un bravissimo scrittore di fizioni. Allora quando diceva questa cosa mostrava che era un buon amico e un meraviglioso scrittore di fizioni. Los culpables. Para mí el tema de la confesión es sumamente importante. ¿O más? Una idea. Una idea. Para que no sea demasiado Yo pensaba que esa era una práctica. idea. Ah, bueno, perdón. Pensaba, pero no era una idea, es un desarrollo. No, Es una idea estupenda, por cierto. muy buena. Ya con eso se puede empezar. No, para mí el tema de la confesión es muy importante. En un sentido religioso, la confesión tiene que ver con descargarse de una culpa. Forse, Tenemos que compartir el Sí. micrófono. Ya, forse gracias. mejor. I colpevoli. A mio parere il tema della confessione è un tema estremamente importante. Dal punto di vista religioso, confessarsi significa scaricarsi di una colpa. Quien se confiesa se libera a cambio de un perdón. El acto de confesarse en la religión suele ser asociado con la expiación, con una liberación. Chi si confessa si libera e in cambio riceve il perdono. Quindi l'atto della confessione dal punto di vista religioso è associato ad un'espiazione, ad una liberazione. En cambio, en la vida o en la literatura, cuando decimos algo significativo, cuando confesamos secretos que llevamos dentro, nos responsabilizamos y tenemos que pagar las consecuencias de este acto de confesión. Invece nella vita o in letteratura, quando diciamo qualcosa di importante, quando confessiamo i nostri segreti più intimi, a quel punto ci responsabilizziamo e dobbiamo assumerci le conseguenze dei nostri atti. Me gusta mucho una frase del gran crítico austriaco Karl Kraus, que sirvió de lema al libro Los culpables, que dice: quien calla una palabra es su dueño, quien la pronuncia es su esclavo. Mi piace molto una frase di un critico austriaco, Karl Kraus, il cui lemma peraltro riprendo nel libro I colpevoli, e la frase recita quanto segue, dice: chi tace una parola ne è il padrone, chi la pronuncia ne è lo schiavo. Mientras callamos lo que llevamos dentro, podemos administrar, posponer, dimensionar las consecuencias de lo que vamos a decir. Una vez que pronunciamos las palabras, nos volvemos rehenes de ellas. Quando tacciamo qualcosa che abbiamo dentro di noi, in realtà possiamo gestirla questa cosa, possiamo amministrarla, possiamo ritardarne le conseguenze. Una volta dette però quelle parole, una volta pronunciate quelle parole, diventiamo schiavi di queste parole, siamo ostaggi di loro. En este sentido, la escritura comporta una responsabilidad especial y en el libro Los culpables me interesaba trabajar un tema que era el de personas que no saben escribir y sin embargo tienen algo que decir. Nella scrittura c'è una responsabilità particolare in questo senso, ovvero nel libro I colpevoli io volevo parlare di persone che non sanno scrivere, ciò nonostante persone che hanno qualcosa da dire. Llevados por un deseo de desahogo, de justificación sobre un tema que los preocupa intensamente, cuentan una historia para quedar bien ante los demás, pero sobre todo ante sí mismos.
E quindi danno sfogo a queste loro idee, cercano una giustificazione su alcuni argomenti che vogliono trattare, che li preoccupano, e raccontano delle storie per, diciamo così, farsi belli agli occhi degli altri, ma anche agli occhi di loro stessi. No son contadores profesionales, no saben narrar y guiados por la propia dinámica de la lengua, dan accidentalmente con un relato. Quindi non si tratta di narratori professionisti, non si tratta di romanzieri professionisti, ma semplicemente di persone che si lasciano guidare dalla dinamica della lingua e alla fine arrivano ad un racconto. Me interesaba que el lector entendiera la historia antes que el narrador. E volevo che il lettore capisse la storia prima del narratore. Estas confesiones en primera persona ponen en contacto a los relatores con zonas complicadas de sí mismos y los obligan a decir algo de más. Se vuelven culpables de literatura. Quindi queste confessioni in prima persona stabiliscono un contatto tra coloro che le raccontano, quindi tra i relatori e le zone più oscure di loro stessi, e li costringono quindi a dire qualcosa di più, ad andare oltre, trasformandoli in colpevoli di letteratura. Hay un doble sentido de la culpa en este libro. El primero era el que mencionaba Cristina, que tiene que ver con personajes que han cometido una traición o han estado involucrados en algo que los perturba, que los molesta. Ese sería un primer sentido evidente de tener que confesar algo incómodo. Ci sono due tipi di colpa in questo libro. Il primo è quello di cui parlava Cristina prima, ovvero questi personaggi che sono colpevoli di tradimento, comunque che hanno qualcosa che li turba, che li disturba, che vogliono confessare. Questo è il primo tipo di colpa. Pero también hay un sentido más amplio, que es el del testigo de los hechos. A mí me parece que no podemos ser indiferentes a lo que vemos y que en cierta manera presenciar hechos incómodos, hechos de violencia, hechos de corrupción, nos convierten en parte de la situación. Hay una responsabilidad de la mirada que compromete a los testigos en lo que han visto. Il secondo senso legato alla colpa è più ampio, più vasto, ossia quello di essere testimone di fatti che avvengono. Non possiamo essere indifferenti dinanzi a ciò che vediamo. Vedere dei fatti scomodi, vedere delle violenze o vedere atti di corruzione ci trasforma in responsabili di ciò che vediamo, perché noi apparteniamo a quella situazione che abbiamo visto, e quindi questo ci impegna in quanto testimoni di qualcosa che abbiamo visto, testimoni dello sguardo. A mí me impresionó mucho hablar con un periodista que había cubierto la guerra de los Balcanes, un periodista serbio, y él me dijo que la principal diferencia que él veía entre el genocida Milosevic y su trabajo como periodista era que Milosevic se sentía inocente de lo que había hecho y podía dormir tranquilo todas las noches. Era un sociópata que reaccionaba así. En cambio, él se sentía culpable de lo que había pasado en Yugoslavia por el solo hecho de haberlo atestiguado. Sono stato colpito da una conversazione che ho avuto con un giornalista serbo che aveva coperto la guerra dei Balcani. Questo giornalista mi disse che c'era una notevole differenza tra il genocida Milosevic e
e lui, e cioè il lavoro che aveva svolto, perché Milosevic in fondo si sentiva innocente, si sentiva tranquillo, poteva dormire tranquillo tutte le notti, semplicemente perché era un sociopatico che nonostante quello che aveva fatto comunque non ne percepiva l'importanza. Lui invece si sentiva colpevole perché era stato testimone di quello che era successo nella ex Jugoslavia. Entonces este segundo sentido de la culpa está presente, yo creo que en todo lo que escribo, que es quizá más un sentido de la responsabilidad de la mirada, de formar parte de lo que uno ve y de saber que el solo hecho de mirar, de contar, de atestiguar, implica alterar la realidad. Quindi questo secondo senso della colpa, che è presente peraltro in tutti i miei libri, è quello che io definisco la responsabilità dello sguardo, ovvero il senso di appartenenza a ciò che si vede. E il solo fatto di vedere o di raccontare spinge ad alterare la realtà. Y en este juego de testimonios y miradas me interesaba incorporar en mi libro la mirada del otro, la mirada del extranjero, la mirada del europeo o del norteamericano que busca en México un país exótico, atractivamente peligroso, oscuro, parecido a los cuadros de Frida Kahlo o las películas de Luis Buñuel. E quindi questo gioco di testimoni e di sguardi è quello che io ho voluto recuperare, al quale ho voluto riallacciarmi quando presento lo sguardo dell'altro, lo sguardo dello straniero, lo sguardo dell'europeo, del nordamericano che viene in Messico a cercare un paese esotico, un paese pericoloso ma nel contempo attraente, come uno di quei paesi raccontati nei film di Buñuel. A mí me impresionó una correspondencia entre dos escritores norteamericanos, William Burroughs y Jack Kerouac. Burroughs vivía en México, había matado a su esposa sin pasar por la cárcel y le parecía que era el paraíso absoluto ese país, y había invitado a Jack Kerouac a pasar una temporada con él. Kerouac había tenido una vida de detective salvaje, para decirlo con Roberto Bolaño, pero de pronto sintió que viajar a México era peligroso. Le escribió a su amigo Bill y le dijo: ¿no me estarás haciendo una invitación demasiado arriesgada? Sono stato colpito dalla corrispondenza tra due scrittori americani, Burroughs e Kerouac. Il primo viveva in Messico, aveva peraltro ucciso la moglie senza essere stato messo in prigione e riteneva che il Messico fosse un assoluto paradiso. E un giorno ha invitato Kerouac a passare un periodo da lui. Quest'ultimo, che era stato, per dirlo alla Bolaño, un detective selvaggio, se possiamo dire così, a un certo punto ha avuto una sorta di sospetto e ha pensato che forse andare in Messico sarebbe stato pericoloso. Allora ha scritto al suo amico dicendogli: ma non mi starai mica invitando a fare qualcosa di un po' pericoloso? De manera inolvidable, Burroughs le contestó: no te preocupes, los mexicanos solo matan a sus amigos. E Burroughs gli ha risposto: ma non ti preoccupare, i messicani uccidono soltanto i loro amici. A propósito de esto, escribí uno de los relatos de los culpables que se llama precisamente Amigos Mexicanos, y tiene que ver con un malentendido entre miradas, entre identidades. ¿Cómo vemos los mexicanos a nuestro país? ¿Cómo lo ve un periodista norteamericano? Uno dei racconti del libro I colpevoli parla proprio di questo. Il titolo è Amigos Mexicanos, suppongo amici messicani sia stato tradotto. E la storia di un malinteso tra sguardi, identità, insomma, come noi messicani vediamo il nostro paese e come il nostro paese viene visto da un giornalista americano. El periodista americano llega a México buscando temas sensacionalistas para un reportaje, escenas de sangre, violencia, cosas esotéricas, cultos raros, mezclas culturales posmodernas, excesos inimaginables. Y se encuentra en los días en que está en México con lo peor que le puede pasar, que son situaciones normales.
Bene, questo giornalista americano arriva in Messico in cerca di temi sensazionalisti, storie di sangue, violenze, vendette, esoterismo, culti strani, eccessi, e si trova con la cosa peggiore che avrebbe potuto desiderare, ovvero una situazione di assoluta normalità. Entonces, un mexicano decide darle una ayudadita y le empieza a inventar y a poner en escena cosas extrañas para que él pueda escribir de ellas. Es decir, empieza a construir una identidad mexicana que se parece mucho a la identidad que quería encontrar el periodista. Se trata pues de escenificar la naturalidad excesiva y folclórica de México. E a un certo punto un messicano decide di dargli un aiutino, ovvero comincia a inventare cose strane, a mettere in scena cose strane, quindi a costruire per questo giornalista un'identità messicana che era quella che appunto questo giornalista cercava. Quindi diciamo che mette in scena le cose più palesi del folklore messicano. Ahí yo quería jugar con ironía a partir de un encuentro de miradas y de malentendidos. Entonces, esta responsabilidad por lo que se cuenta, por lo que se narra, por lo que se dice, tiene un doble nivel. Por un lado, el protagonista está contando lo que le sucede en México, problemas personales con su exmujer, su hija, etcétera, y por otro lado, está construyendo una segunda realidad folclórica, típica, que va a alterar la vida que lleva. Entonces, ¿en qué medida la construcción de lo típico es un artificio que te hace cambiar lo más genuino que tienes? Quindi ho voluto giocare con grande ironia, giocare appunto con gli sguardi, con i malintesi, proprio per sottolineare che la responsabilità fondamentale è la responsabilità che si ha quando si vede qualcosa. Ci sono due livelli in questo senso nella storia, quindi c'è la storia che il protagonista racconta, la sua storia personale, la storia, problemi con la moglie, la figlia, eccetera, e poi c'è un secondo livello, quello di questa realtà folcloristica che lui si trova a costruire, che però a sua volta altera la sua stessa vita. Quindi questa costruzione di una realtà che in fondo cambia quello che è davvero genuino della sua vita. La construcción de lo típico también se da en otro relato que se llama Mariachi a partir de un personaje que es un prototipo de la identidad mexicana. El mariachi es el héroe de la canción ranchera y es un símbolo de la identidad nacional. Y yo quise escribir un cuento sobre un símbolo de la identidad con crisis de identidad. Un altro racconto che utilizza lo stesso argomento è il racconto intitolato Mariachi, ovvero un personaggio che è il prototipo dell'identità messicana, un simbolo dell'identità nazionale messicana, e ho voluto raccontare la storia di questo simbolo dell'identità che vive una crisi di identità. En forma un poco automática, este personaje se ha convertido en un éxito absoluto de la canción sentimental, de la canción ranchera, y está harto de la vida que lleva. Me parece concebible que alguien, a pesar de que tenga enorme éxito mediático y económico, puede de pronto sentir una sensación de vacío absoluta. Entonces, ¿qué hay en este hombre que se viste de charro para enamorar a las multitudes? ¿Qué hay en el interior? Él se da cuenta de que necesita buscar otro tipo de identidad para llenar su traje de charro. Questo quindi è la storia di un personaggio di successo, un personaggio che canta canzoni sentimentali, un personaggio che però nonostante il suo enorme successo mediatico e economico è stufo della sua vita.
Mi sembra normale che una persona, nonostante arrivi a questi livelli di successo, a un certo punto possa percepire una sensazione di vuoto. Quindi ho cercato di capire e di chiedermi cosa c'è in quest'uomo, cosa c'è all'interno di quest'uomo. Questa è la domanda che lui stesso si pone. E da un certo punto capisce che ha bisogno di cercare un altro tipo di identità da mettere dentro a questo costume, a questo abito da cerimonia che sempre indossa. Tratando de cambiar, acepta hacer una película con un cineasta español tipo Almodóvar, que quiere convertir a un símbolo de la canción mexicana y por lo tanto un símbolo machista en un símbolo gay y en un mariachi sin complejos. Lo cual es un poco raro porque, como el propio personaje dice, ser mariachi es ser un prejuicio nacional. E quindi a un certo punto, per cambiare la sua vita, decide di accettare di fare un film con un regista spagnolo come potrebbe essere Almodóvar. A un certo punto quindi gli propone di fare questo film nel quale però ha intenzione di trasformare questo simbolo della canzone messicana, quindi un simbolo di una persona tutto d'un pezzo, molto maschilista, in un gay. E lui a un certo punto si dice che questo significa trasformare un simbolo che in realtà rappresenta un pregiudizio nazionale. Entonces, la nueva identidad que asume es también una identidad construida y no es menos exitosa que la anterior. Se convierte en una figura de culto a partir de las escenas que él actuó en la película. Entonces, entra en en un conflicto existencial. Quería escapar de un estereotipo y en la búsqueda de sí mismo y de lo más genuino cae en un estereotipo más manipulado que el anterior. Quindi si crea questa nuova identità, una nuova identità che però, nonostante sia costruita, ha successo così come l'altra. Quindi a un certo punto diventa una vera e propria immagine di culto, a partire dalle scene che lui stesso ha girato, e comincia a crearsi un vero e proprio conflitto esistenziale in questa persona che, cercando di scappare da uno stereotipo, cade in un altro stereotipo ancor più manipolato del precedente. El problema para mí es cómo contar esto que sea a un tiempo verosímil, que sea la voz de un mariachi que no tiene formación cultural y no tiene la menor intención de hacer literatura, y que haya una serie de malentendidos culturales, crisis de identidad, cruces suficientemente ricos para que el lector entienda una historia mucho más compleja que la que el mariachi cree che sta contando. Quindi la sfida per me era quella di capire come fare per raccontare una storia che nel contempo fosse verosimile, ovvero fosse la voce di un uomo che non ha nessuna formazione culturale, non ha nessuna pretesa di fare letteratura e che racconta una storia ai suoi occhi molto semplice. Nel contempo però il secondo risvolto di questa storia è appunto la costruzione di malintesi, è la spiegazione di questa crisi di identità, quindi elementi molto più ricchi, molto più pesanti che il lettore deve cogliere, però deve cogliere in una storia che sembra essere raccontata in modo semplice da questo mariachi. El tono de los relatos no es coloquial, no copia el lenguaje hablado popular en México, trata de investigar las posibilidades naturales del habla, que es algo distinto. Es decir, yo quería escribir algo que sonara natural, pero que no necesariamente se hablara de esa manera en las calles de México. Y el secreto para decir algo más de lo que pretendían decir los personajes, para mí, estaba en tratar de encontrar momentos de dinámica de la lengua en donde la propia necesidad de expresar algo obligara al personaje, la propia necesidad de la lengua de expresar algo, obligara al personaje a decir de más, como cuando vivimos un momento difícil ante una persona, sabemos que le podemos decir muchas cosas, pero algo no se lo podemos decir, y de repente hablamos con ella y, guiados por la dinámica de la lengua, de repente descubrimos
que estamos diciendo lo que no queríamos decir, lo que pretendíamos silenciar. Hemos llegado a ese momento. Entonces, localizar esos momentos para mí era decisivo para que el relato cobrara una profundidad superior al personaje. Il tono di questi racconti non è un tono colloquiale, ovvero non è la lingua che si parla nelle strade del Messico. Io ho cercato però di utilizzare una lingua che sembrasse naturale, che sembrasse un parlato, una lingua che suonasse naturale, anche se non è appunto quella che si parla per le strade. Perché appunto, come dicevo prima, io ho voluto far dire ai miei personaggi qualcosa di più rispetto a quello che loro pensavano di dire. È quello che io definisco lasciarsi andare dalla dinamica della lingua. Questo è qualcosa che accade probabilmente anche a tutti noi, quando ci troviamo magari davanti a una persona a vivere un momento difficile, le stiamo dicendo delle cose, ma sappiamo che ci sono delle cose che non le vogliamo dire. Ebbene, può accadere che sia la dinamica della lingua che alla fine ci trasporti e ci faccia dire proprio quelle cose che noi non volevamo dire a questa persona. Ecco, questo è il punto, è l'elemento che io ho cercato di cogliere per dare una profondità maggiore all'intenzione dei personaggi. Sì, mi inserisco proprio sulla lingua sulla lingua che appare come naturale, che viene percepita come naturale, che però non è colloquiale. Per me è curioso, io ho salutato Juan a Città del Messico in un teatro e ci ritroviamo in teatro. E quella sera io vedevo per la prima volta, perché comunque è il nuovo, la nuova opera di teatro che ha scritto Juan, che fa anche drammaturgia, sono 2 le opere finora scritte. E per me quella sera in questo teatro, questo piccolo teatro, quindi intimo, l'intelligenza e l'ironia di Juan è sempre molto vivace anche a teatro, e questo pubblico che rideva o sorrideva o comunque reagiva all'operazione teatrale, quasi fosse ora uno qua, ora uno là, vale a dire non tutti sorridevano, ridevano o reagivano allo stesso tempo, ma con stimoli differenti. E quindi questo mi riporta alla naturalità, vale a dire alla percezione, come dire, di una lingua che aderisce al lettore, in quel caso allo spettatore, senza forti ostacoli, senza dover essere necessariamente quotidiana. E forse mi piacerebbe parlare di teatro. Juan è uno scrittore, appunto dicevamo prima, che si muove in maniera molto agile tra diversi generi letterari, e uno di questi è proprio il teatro. Quella sera, uscendo, un'amica che mi accompagnava e che va spesso a teatro, che ultimamente insomma lamentava un po' una situazione difficile, è andata via dicendo: la drammaturgia non è morta. No? Perché il testo offriva e offre, cioè ovviamente è ancora in scena, degli spunti fortissimi. Allora, la mia domanda a Juan è quanto è importante, o come serve, o come utilizzi la narrativa, o se serve la narrativa per scrivere teatro, vale a dire, esiste un filtro o esistono dei canali di comunicazione, come in qualche maniera, se è così, la narrativa ti aiuta o sostiene o ti allontana, non lo so, dallo scrivere per esempio il teatro. Sí. En la narrativa misma, yo creo que hay una dimensión muy teatral en lo que yo escribo. Hay una novela, El disparo de Argón, que empezó como un proyecto para teatro. No, perdón, el testigo. El testigo empezó como, no el disparo de Argón, sino el testigo, que empezó como un proyecto para teatro. La novela trata parcialmente de un poeta, para mí el mayor de México, Ramón López Velarde, muerto a los 33 años, un poeta católico y pecador al mismo tiempo, y un sacerdote que ha leído mucho a este poeta, cree que el poeta era un santo y que la poesía que escribió no solamente es una gran poesía, sino que es el testimonio de varios milagros que ha hecho. Descubre 2
milagros comprobados muy eruditamente este sacerdote y necesita un tercer milagro para llevar la causa a la Comisión de los Santos del Vaticano. Entonces la novela es la búsqueda de este tercer milagro y pide ayuda a un especialista en literatura que no es católico, pero que se fascina con la posibilidad de descubrir el tercer milagro. No sabe si quiere o no quiere hacerlo. Y el diálogo entre el sacerdote y el investigador literario fue pensado originalmente como una obra de teatro. Perdón. No, muy bien. In narrativa c'è una dimensione teatrale. Ad esempio, il romanzo Il Testigo, non so se è stato tradotto con Il Testimone. Ancora no. No, comunque El Testigo, ha cominciato come progetto teatrale in realtà. Questo romanzo racconta la storia di uno dei più grandi scrittori messicani, López Velarde, che è morto molto giovane, a 33 anni, che era cattolico, cattolico e peccatore, se posso definirlo così, e di un sacerdote che ha letto tutte le sue opere e che si è convinto del fatto che quest'uomo fosse un santo. Nella sua poesia ritrova le tracce, le testimonianze di 2 miracoli da lui compiuti, ma ha bisogno di un terzo miracolo per presentare la causa alla commissione per giudicare le cause dei santi in Vaticano. Quindi cosa fa questo sacerdote? Va alla ricerca di questo terzo miracolo, chiede aiuto ad un uomo, un letterato non cattolico, però quest'uomo, nonostante non fosse cattolico, è attirato da questa idea appunto di cercare questo terzo miracolo. Il dialogo tra questi 2 uomini è proprio quello che era stato concepito come opera di teatro. Todo esto ocurre de manera muy intensa en un lugar definido, en una hacienda, un rancho alejado en el desierto mexicano, y me pareció que podía dar lugar a una obra de teatro. Pero la historia tenía otros ángulos complejos, tenía que ver con una historia personal del protagonista que había vivido mucho tiempo fuera de México y regresaba al país cuando había alternancia democrática, cuando por primera vez el partido que gobernó en México durante 71 años caía, esto era en el año 2000, y cuando había por primera vez un México más democrático y al mismo tiempo más conservador, porque la conducción a la democracia fue hecha por la derecha mexicana. Entonces había un trasfondo político, histórico, demasiado complejo para que entrara en una obra de teatro. Tutta questa storia però si svolge in maniera molto intensa in una fattoria collocata in pieno deserto messicano, quindi da quel punto di vista poteva essere una storia raccontata al teatro, però c'era un altro risvolto, ovvero il risvolto della storia personale di questo protagonista, una persona che aveva lasciato il Messico, poi era ritornato in Messico durante l'alternanza democratica, nel momento in cui il partito che era stato al governo per 71 anni ha perso il potere, questo era nel 2000, quindi il Messico ha cominciato a vivere questa transizione democratica, è diventato più democratico ma nel contempo più conservatore, poiché questa transizione, come sapete, era compiuta dalla destra. Quindi tutto questo retroscena politico non ha consentito poi appunto di portare quest'opera a teatro. Sin embargo, para mí el escenario es absolutamente determinante de la narrativa, ¿no? Escribí una novela que se ubica en un hospital de la vista, un hospital de oftalmólogos, que es el Disparo de Argón. He escrito muchos cuentos ubicados en sitios muy precisos, por ejemplo, el hipódromo, ¿no? En un avión que no puede aterrizar porque no hay pista y está dando vueltas en el aire. Escenarios que me parecen de una dimensión teatral muy fuerte. Ma devo dire che lo scenario è fondamentale nella narrativa. Ad esempio, io ho scritto un romanzo che si svolgeva completamente in un ospedale oftalmologico.
E comunque in luoghi molto molto precisi. Un altro romanzo si svolgeva in un ippodromo, un altro addirittura in un aereo che non riusciva ad atterrare perché non c'era la pista, quindi che continuava a sorvolare la terra. Ecco, semplicemente per dire che a mio parere lo scenario ha una dimensione teatrale fondamentale che c'è sempre nella narrativa. Sí, en novela policíaca, el misterio del cuarto cerrado, donde sucede algo y no se sabe quién pudo entrar a ese cuarto, es una situación esencial, canónica de la novela policíaca. Sin llegar a este extremo, me interesa mucho crear universos definidos por el escenario. Las cosas ocurren con quienes están adentro y todos de alguna manera tienen que participar en una trama. Esto me resulta muy semejante al teatro. È il classico mistero della stanza chiusa, dove c'è qualcosa che accade, non si sa chi e come sia riuscito ad entrare in questa stanza. È la situazione classica, canonica dei romanzi polizieschi. Quindi quello che mi piace fare è inventare degli universi in luoghi estremamente definiti, come ho detto prima, dove però la storia viene costruita da chi c'è dentro. En el camino de la escritura, lo que me ha ido ocurriendo es que los diálogos se han convertido para mí en una forma de la acción muchas veces, y eso ha exigido que se vuelvan obras de teatro. Es decir, en el teatro todo se decide a partir de lo que se dice. El habla no ayuda a la conversación, sino que el habla es la acción, y las palabras que significan una cosa de repente empiezan a denotar claves distintas, y eso me parece fascinante. Creo que no lo he entendido. Las palabras de siempre, la parte final, Sí. las palabras comunes se cargan de otro significado Vale. y de pronto dicen algo distinto a lo que normalmente significan, son ellas mismas parte de la acción, y eso me parece fascinante. Quindi nella scrittura sono i dialoghi che danno una forma all'azione. Nel teatro tutto si decide in base a quello che si dice. La parola è l'azione, cioè la parola comune che a un certo punto acquisisce un altro significato rispetto a quello che gli si dava inizialmente, e questa differenza di significati è proprio una parte fondamentale dell'azione. La cultura mexicana ha sido durante mucho tiempo una cultura del secreto. En política muchas cosas no se han dicho. Yo crecí en una sociedad que no era una dictadura propiamente dicha, pero donde no había una libertad de medios como la que ahora hay. Una sociedad que también por influencia religiosa y de costumbres era muy pudibunda. En México la amabilidad es una cortesía muy elaborada, muy barroca. La gente puede asesinar de usted, es decir, con elegancia, ¿no? Este tipo de ocultamiento es desafiante para un escritor, porque el arte de la literatura es decir verdades secretas que estaban ahí pero no habían sido dichas. Entonces, por eso empecé hablando de la confesión, y ahora lo menciono en el tema del teatro. Decir algo verdadero muchas veces es incómodo. Ese momento de la revelación me interesa que ocurra, casi siempre matizado de alguna ironía que la haga soportable. O sea, no me interesa solo la parte cruenta de la verdad, sino también la reconciliación con un mundo imperfecto donde esa verdad puede soportarse. La cultura messicana ha un elemento molto importante che la caratterizza, ovvero quello del segreto. In politica, ad esempio, molte cose sono state taciute. Io sono cresciuto in una società che non era una dittatura, però era una società dove non c'era sicuramente tutta la libertà, ad esempio, di stampa che abbiamo oggi.
la società messicana è una società anche che ha subito delle influenze religiose, l'influenza da parte dei costumi, è una società estremamente cortese, educata, magari un messicano ti può anche uccidere dandoti del lei, è una società che fa le cose con grande eleganza. E questo è un elemento che ho voluto riprendere nei miei libri. Secondo me l'arte della letteratura, il dono della letteratura, ecco, è quello di dire le verità segrete, di dire delle cose, delle verità che ci sono, che però non si dicono. Bene, la letteratura è lì per tirarle fuori. E questo è qualcosa che io utilizzo quando parlo delle confessioni, ovvero dire qualcosa di scomodo, dire una rivelazione molto dura, molto cruda, però farlo anche magari utilizzando lo strumento dell'ironia, che fa sì che la cosa diventi più accettabile. A me non interessa soltanto sottolineare la parte cruenta della verità, la parte dura, la parte dolorosa, ma quello che è importante a mio parere è riuscire ad arrivare ad una riconciliazione con questo mondo imperfetto e far sì che questo mondo riesca ad accettarle queste verità. Hemos tenido mucho miedo a vivir con la verdad en México y me parece que la literatura puede ser un maravilloso ejercicio para convivir con la verdad. Podemos conocer de la gente una historia pública y a veces una historia privada, pero lo más interesante es que mucha gente tiene también una historia secreta. Y la literatura es ese camino en donde nosotros podemos entrar en contacto con la parte más íntima de figuras imaginarias que sin embargo son como nosotros. Entonces, compartir estos secretos me parece que es no solamente una tarea estética interesante, sino veo en esto también una moral del relato. Es decir, entrar como con un espejo oculto a esta vida secreta de la gente. La paura di vivere con la verità è stato qualcosa che ha caratterizzato anche il Messico. Il Messico ha avuto paura della verità durante molto tempo. La letteratura credo che abbia il potere di aiutarci a convivere con la verità. Molte persone a noi note, di molte persone a noi note possiamo conoscere la loro storia pubblica, a volte anche la loro storia privata, ma la cosa più interessante è che molto spesso queste persone hanno una storia segreta ed è quella che attira la nostra attenzione. Io credo che la letteratura ci consenta proprio di far questo, ovvero di entrare in contatto con la storia segreta di questi personaggi, magari molto famosi, che molto spesso però riconosciamo essere come noi. Quindi credo che condividere i segreti sia proprio la morale del racconto, ovvero la possibilità di entrare come una specie di specchio occulto, entrare nelle vite segrete delle persone. Leemos algo. Sí, tú lee un fragmento, lo que quieras. No, de Maria. No. Ok. Allora leggiamo un frammento di un racconto. Ordine sospeso. Questo è uno dei 7 racconti della raccolta Los Culpables, no? I colpevoli. Rosalia ha di che preoccuparsi. Ha acceso una candela per i russi che sono rimasti intrappolati in un sottomarino. Comunicavano tra di loro picchiando con i loro attrezzi su una porta di metallo. Rimaneva loro poco ossigeno e il mare si ghiacciava. E lei è fatta così. Prega per dei russi che non conosce e che non si salveranno. Odio le macchie. Ho inalato troppo cemento alle scuole superiori e una notte ho pensato che le macchie fossero ragni che mi si erano infilati sotto la pelle. Cercai di tirarli fuori con un coltello. Mio padre mi salvò prendendomi a calci in faccia. Mi fracassò la mascella. Mi ricucirono con i fil di ferro e passai settimane a inghiottire minestrina con una cannuccia. Lasciare il cemento non è facile. Graffia a tal punto le pareti da svegliarti con le unghie piene di calce. Ti dà sollievo solo il dolore, mi disse mio padre. È vero,
Il suo calcio in bocca mi indicò una nuova strada. Non tornai a scuola dove un professore ci diceva: studiate ragazzi o finirete a fare i giornalisti. Io volevo sfondare come giornalista, invece finii su un ponteggio come lavavetri. All'ingresso dell'edificio Jacinto affligge l'esistenza con i suoi biglietti della lotteria. È caduto da un ponteggio secoli fa. Adesso è un invalido che promette la fortuna. Ho visto ciechi, zoppi, gobbi che vendono biglietti della lotteria come se si fossero rovinati la vita perché tu uscissi vincitore. Nessuno di loro compra i biglietti. L'edificio è intelligente. Le luci si accendono quando entri in un corridoio. In ascensore una voce annuncia i numeri dei piani e le compagnie. La voce è eccitata e fredda. Una donna soldato. L'edificio riconosce più segni di te, si lamenta Rosalia. Mi considera un insensibile. Non ci arrivi proprio. Non riesco a vedere le cose che le interessano, però so che la voce dell'ascensore parla come una guerriera che ho visto alla TV. I giapponesi la stavano a sentire, chiudevano gli occhi e provavano piacere nel morire. Non riconosci i segni, insiste lei. Segni di che? Le domando. Segni di niente. Rosalia odora di qualcosa di marino, di spumoso. Mentre dorme le lenzuola si sollevano sul suo naso. Sono anni che metto insieme biglietti da 20 pesos. Li metto dentro un uomo ragno di plastica che ho vinto in una fiera. Era pieno di cacao in polvere. A Rosalia il bamboccio ricorda un pomeriggio in cui ebbi una mira infallibile. Io penso alle banconote azzurre che porta dentro. Un mare fitto, trattenuto. Non mi piace la città dal ponteggio, però mi piace che stia alle spalle. Una massa che vibra. Ogni ponteggio ha 2 operai. Salgo e scendo con il civo che fuma tutto il giorno. Fuma perché dentro l'edificio non si può fumare, perché le sigarette si chiamano alas. Il civo è un veterano. Il primo giorno mi spiegò che quel che si chiama il metodo. Non devi guardare né in basso né ai lati, devi guardare la tua faccia sul vetro. Quello che pulisce è questo, il tuo riflesso. È quasi impossibile attraversare il cristallo con lo sguardo perché è una pellicola specchiante. A volte fisso lo sguardo e continuo a fissarlo e intravedo qualcosa. In questo modo sono riuscito a distinguere il pittore nella sala riunioni al 18° piano. Stava di fronte a una tela gigante, bianca. Lo vidi fare la prima macchia. Odio le macchie, l'ho già detto, però rimasi a vedere il colore nero che iniziava a sgocciolare. Provai qualcosa di strano. Sentii che quelle macchie erano i peccati che portavo dentro. Cercai di pulirle nello stesso modo con cui cercai di tirarmi fuori i ragni da sotto la pelle. Poi il pittore cominciò a usare altri colori, tutti di terra, però molto diversi. Di quanti colori è la terra? Mi calmai guardando una parte che sembrava arrugginita. Un fango fatto con giocattoli di metalli putridi. Guardai con tanta forza che sentii che mi sarebbe venuto fuori un puntino di sangue come quello che Rosalia ha nel bianco dell'occhio. È un neo. A volte dice che è venuto fuori da solo, altre che da bambina le è schizzato addosso un pezzo di carbone. Io credo che abbia visto qualcosa che non mi racconta. Per questo guarda le cose come se fossero segni. Cuando escucho a Cristina, me fascina, bueno, no solo la maravillosa voz que ella tiene, sino un hecho cultural rarísimo, que es sentir que eso lo escribió otra persona, ¿no? Y la verdad es que prefiero cuando siento que lo que yo escribí lo escribió otro. O sea, esta sensación de autonomía, de independencia de la literatura, me parece que ese es el único momento en que podemos nosotros sentir genuinamente cierta satisfacción que ya no nos pertenece a nosotros porque ya está como un espejo lejano en otra parte. Entonces a mí me encanta esto que me hace sentir otro.
Quando ascolto Cristina leggere sono affascinato non soltanto dalla sua meravigliosa voce, certamente, ma da un fatto culturale veramente strano, ovvero avere la sensazione che quello che sta leggendo l'ha scritto un altro. Io preferisco sentire che quello che io ho scritto l'ha scritto un altro, perché questa sensazione di autonomia, di indipendenza della letteratura è quello che ci dà una vera soddisfazione, che non ci appartiene, ma che va al di là di noi. Ahora voy a leer un fragmento del relato Mariachi. Vi el pelo blanco de Brenda, dividido en 2 bloques sedosos. Me encantan las mujeres jóvenes de pelo blanco. Brenda tiene 43, pero su pelo es así desde los 20. Le gusta decir que la culpa fue de su primer rodaje. Estaba en el desierto de Sonora como asistente de producción y tuvo que conseguir 400 tarántulas para un genio del terror. Lo logró, pero amaneció con el pelo blanco. Supongo que lo suyo es genético. De cualquier forma le gusta verse como una heroína del profesionalismo que encaneció por las tarántulas. En cambio, no me excitan las albinas. No quiero explicar las razones porque cuando se publican me doy cuenta de que no son razones. Suficiente tuve con lo de los caballos. Nadie me ha visto montar uno. Soy el único astro del mariachi que jamás se ha subido a un caballo. Los periodistas tardaron 19 videoclips en darse cuenta. Cuando me preguntaron dije, no me gustan los transportes que cagan. Muy ordinario y muy estúpido. Publicaron la foto de mi BMW plateado y mi 4x4 con asientos de cebra. La Sociedad Protectora de Animales se avergonzó de mí. Además, hay un periodista que me odia y que consiguió una foto mía en Nairobi con un rifle de alto poder. No cazé ningún león porque no le di a ninguno, pero estaba ahí, disfrazado de safari. Me acusaron de antimexicano por matar animales en África. Declaré lo de los caballos después de cantar en un palenque de la feria de San Marcos hasta las 3 de la mañana. En 2 horas me iba a Irapuato. ¿Alguien sabe lo que se siente estar jodido y tener que salir de madrugada a Irapuato? Quería meterme en un jacuzzi, dejar de ser mariachi. Eso debí de haber dicho. Odio ser mariachi, cantar con un sombrero de 2 kilos, desgarrarme por el rencor acumulado en rancherías sin luz eléctrica. En vez de eso, hablé de caballos. Me dicen el gallito de Jojutla porque mi padre es de ahí. Me dicen gallito, pero odio madrugar. Aquel viaje a Irapuato me estaba matando, junto con las muchas otras cosas que me están matando. ¿Crees que hubieras llegado a neurofisióloga estando así de buena?, me preguntó Catalina una noche. Le dije que no, para no discutir. Ella tiene mente de guionista porno. Le excita imaginarse como neurofisióloga y despertar tentaciones en el quirófano. Tampoco le dije esto, pero hicimos el amor con una pasión extra, como si tuviéramos que satisfacer a 3 curiosos en el cuarto. Entonces le pedí que se pintara el pelo de blanco. Desde que la conozco, Catalina ha tenido el pelo azul, rosa y guinda. No seas pendejo, me contestó, no hay tintes blancos. Entonces supe por qué me gustan las mujeres jóvenes con pelo blanco. Están fuera del comercio. Se lo dije a Cata y volvió a hablar como guionista porno. Lo que pasa es que te quieres coger a tu mamá. Esta frase me ayudó mucho. Me ayudó a dejar a mi psicoanalista. El doctor opinaba lo mismo que Catalina. Había ido con él porque estaba harto de ser mariachi. Antes de acostarme en el diván, cometí el error de ver su asiento. Tenía una rosca inflable. Tal vez a otros pacientes les ayude saber que su doctor tiene hemorroides. Alguien que sufre de manera íntima puede ayudar a confesar horrores, pero no a mí. Solo seguí en terapia porque el psicoanalista era mi fan. Se sabía todas mis canciones, o las canciones que canto, pues no he compuesto ninguna. Le parecía interesantísimo que yo estuviera ahí con mi célebre voz diciendo que la canción ranchera me tenía hasta la madre. Por esos días se publicó un reportaje en el que me comparaban con un torero que se psicoanalizó para vencer su temor al ruedo. Describían la más terrible de sus cornadas. Los intestinos se le cayeron en la arena de la Plaza México. Los recogió y pudo correr hasta la enfermería. Esa tarde iba vestido en los colores obispo y oro. El psicoanálisis lo ayudó a regresar al ruedo con el mismo traje. Mi doctor me adulaba de un modo ridículo que me encantaba.
Llené el Estadio Azteca con la cancha incluida y logré que 130,000 almas babearan. El doctor babeaba sin que yo cantara. Mi madre murió cuando yo tenía 2 años. Es un dato esencial para entender por qué puedo llorar cada vez que quiero. Me basta pensar en una foto. Estoy vestido de marinero, ella me abraza y sonríe ante el hombre que va a manejar el Buick en el que se volcaron. Mi padre bebió media botella de tequila en el rancho al que fueron a comer. No me acuerdo del entierro, pero cuentan que él se tiró llorando a la fosa. Mi padre me inició en la canción ranchera. También me regaló la foto que me ayuda a llorar. Mi madre sonríe, enamorada del hombre que la va a llevar a un festejo. Fuera de cuadro, mi padre dispara la cámara con la alegría de los infelices. Es obvio que quisiera recuperar a mi madre, pero además me gustan las mujeres de pelo blanco. Cometí el error de contarle al psicoanalista la tesis que Cata sacó de la revista Contenido. Eres edípico, por eso te gustan las albinas, por eso quieres una mamá con canas. El doctor me pidió más detalles de Catalina. Si hay algo en la que no puedo contradecirla, es en su idea de que está buenísima. El doctor se excitó y dejó de elogiarme. Fui a la última sesión vestido de mariachi porque venía de un concierto en Los Ángeles. Él me pidió que le regalara mi corbatín tricolor. ¿Tiene caso contarle tu vida íntima a un fan? Catalina también estuvo en terapia. Esto la ayudó a internalizar su buenura. Según ella, podría haber sido muchas cosas, casi todas horribles, a causa de su cuerpo. En cambio, considera que yo solo podría haber sido mariachi. Tengo voz, cara de ranchero abandonado, ojos del valiente que sabe llorar. Además, soy de aquí. Una vez soñé que me preguntaban, ¿es usted mexicano? Contesté, sí, pero ya no lo vuelvo a hacer. Esta respuesta, que me hubiera aniquilado en la realidad, entusiasmaba a todo mundo en mi sueño. Mi padre me hizo grabar mi primer disco a los 16 años. Ya no estudié ni busqué otro trabajo. Tuve demasiado éxito para ser diseñador industrial. Conocí a Catalina como a mis novias anteriores. Ella le dijo a mi agente que estaba disponible para mí. Leo me comentó que Cata tenía pelo azul y pensé que a lo mejor podría pintárselo de blanco. Empezamos a salir. Traté de convencerla de que se decolorara el pelo, pero no quiso. Además, las mujeres de pelo blanco son inimitables. La verdad, he encontrado pocas jóvenes de pelo blanco. Vi una en París, en el salón VIP del aeropuerto, pero me paralicé como un imbécil. Luego estuvo Rosa, que tenía 28, un hermoso pelo blanco y un ombligo con una incrustación de diamante que solo conocí por los trajes de baño que anunciaba. Me enamoré de ella en tal forma que no me importó que dijera jaletina en vez de gelatina. No me hizo caso. Detestaba la música ranchera y quería un novio rubio. Cuando un periodista me preguntó cuál era mi máximo anhelo, dije que viajar al espacio exterior en la nave espacial Columbia. No hablé de mujeres. Entonces conocí a Brenda. Nació en Guadalajara pero vive en España. Se fue allá huyendo de los mariachis y ahora regresaba con una venganza. Chus Ferrer, cineasta genial del que yo no sabía nada, estaba enamorado de mí y me quería en su próxima película, costara lo que costara. Brenda vino a conseguirme. Se hizo gran amiga de Catalina y descubrieron que odiaban a los mismos directores que les habían estropeado la vida, a Brenda como productora y a Catalina como eterna aspirante a actriz de carácter. Para su edad, Brenda tiene bonita figura, ¿no crees?, opinó Cata. Me voy a fijar, contesté. Ya me había fijado. Catalina pensaba que Brenda estaba vieja. Bonita figura es su manera de elogiar a una monja por ser delgada. Solo me gustan las películas de naves espaciales y las de niños que pierden a sus padres. No quería conocer a un genio gay enamorado de un mariachi que por desgracia era yo. Leí el guión para que Catalina dejara de joder. En realidad solo me entregaron trozos, las escenas en las que yo salía. Woody Allen hace lo mismo, me explicó ella. Los actores se enteran de lo que trata la película cuando la ven en el cine. Es como la vida, solo ves tus escenas y se te escapa el plan de conjunto. Esta última idea me pareció tan correcta que pensé que Brenda se la había dicho. Supongo que Catalina aspiraba a que le dieran un papel. ¿Qué tal tus escenas?, me decía cada rato. Las leí en el peor de los momentos. Se canceló mi vuelo a El Salvador porque había huracán y tuve que ir en jet privado. Entre las turbulencias de Centroamérica, el papel me pareció facilísimo.
Mi personaje contestaba a todo "qué fuerte" y se dejaba adorar por una banda de motociclistas catalanes. ¿Qué te pareció la escena del beso?, me preguntó Catalina. Yo no la recordaba. Ella me explicó que iba a darle un beso de tornillo a un motero muy guarro. La idea le parecía fantástica. Vas a ser el primer mariachi sin complejos, un símbolo de los nuevos mexicanos. ¿Los nuevos mexicanos besan motociclistas?, pregunté. Cata tenía los ojos encendidos. ¿No estás harto de ser tan típico? La película de Chus te va a catapultar a otro público. Si sigues como estás, al rato solo vas a ser interesante en Centroamérica. No contesté porque en ese momento empezaba una carrera de Fórmula 1 y yo quería ver a Schumacher. La vida de Schumacher no es como los guiones de Woody Allen. Él sabe dónde está la meta. Cuando me conmovió que Schumacher donara tanto dinero para las víctimas del tsunami, Cata dijo: ¿sabes por qué da tanta lana? De seguro le avergüenza haber hecho turismo sexual allá. Hay momentos así. Un hombre puede acelerar a 350 kilómetros por hora. Puede ganar y ganar y ganar. Puede donar una fortuna y, sin embargo, puede ser tratado de ese modo en mi propia cama. Vi el fuete de montar con el que salgo al escenario y que me sirve para espantar las flores que me avientan. Cometí el error de levantarlo y decir: te prohíbo que digas eso de mi ídolo. En un mismo instante, Cata vio mi potencial gay y sadomasoquista. Ahora resulta que tienes un ídolo, sonrió, como anhelando el primer fuetazo. Me carga la chingada, dije, y bajé a la cocina a hacerme un sándwich. Esa noche soñé que manejaba un Ferrari y atropellaba sombreros de charro hasta dejarlos lisitos, lisitos. Mi vida naufragaba. El peor de mis discos, con las composiciones rancheras del sinaloense Alejandro Ramón, acababa de convertirse en disco de platino y se habían agotado las entradas para mis conciertos en Bellas Artes con la Sinfónica Nacional. Mi cara ocupaba 4 metros cuadrados de un cartel en la Alameda. Todo eso me tenía sin cuidado. Soy un astro, perdón por repetirlo, de eso no me quejo, pero nunca he tomado una decisión. Mi padre se encargó de matar a mi madre, llorar mucho y convertirme en mariachi. Todo lo demás fue automático. Las mujeres me buscan a través de mi agente, viajo en jet privado cuando no puede despegar el avión comercial. Turbulencias, de eso dependo. ¿Qué me gustaría? Estar en la estratosfera, viendo la Tierra como una burbuja azul en la que no hay sombreros. Gracias. ¿Viste algo ahorita? Sí. ¿Ya paramos? Perché alle 6 hai otra cosa. Sì, cediamo la parola al pubblico. sì, forse, sì, sì. Adesso cediamo la parola al pubblico se ci sono delle domande. Io credo che questi due racconti diano appunto un po' l'idea di questa scrittura ironica ma a volte anche nostalgica, no? Non so se ci sono delle domande o degli interventi. Sì. Lei ha preso un premio importante come giornalista. Allora io mi domando come riesce a conciliare la sua preoccupazione etica nei confronti della parola a livello di narrativa con il bisogno di testimoniare la verità come giornalista. Sí. El periodista tiene la obligación de narrar la verdad y acercarse a ella tanto como puede. Siempre hay un componente subjetivo en lo que se escribe, pero el periodista tiene la obligación de ser objetivo, lo cual significa que todo lo que dice no puede tener argumentos en contra a nivel de datos, a nivel de hechos. Il giornalista ha l'obbligo di narrare la verità e di avvicinarsi quanto più possibile a questa verità. Naturalmente ogni volta che si scrive c'è un aspetto soggettivo, ma nel caso del giornalista, il giornalista ha il dovere, l'obbligo di essere oggettivo. Quindi tutto ciò che dice non deve assolutamente poter essere contraddetto da dati o da fatti. Según Reporteros Sin Fronteras, los 2 países más peligrosos para ejercer el periodismo hoy en día
son Irak y México. Se han disputado este triste récord en los últimos años. Secondo Reporters Sans Frontières, i 2 paesi del mondo più pericolosi per esercitare la professione di giornalista sono l'Iraq e il Messico. La semana pasada fue asesinado en Ciudad Juárez un periodista de 21 años y Ciudad Juárez ha sido descrita como la ciudad más peligrosa del mundo, en donde también han ocurrido los feminicidios que hasta la fecha no se han resuelto y que son un escándalo social. Creo que ninguna democracia que pretenda tener este nombre puede sobrevivir con tantas mujeres muertas sin que estos casos se resuelvan. La settimana scorsa a Ciudad Juárez è stato ucciso un giovane giornalista di 21 anni. Sapete tutti che questa città è stata definita la città più pericolosa del mondo, dove c'è stato questo terribile femminicidio, un caso ancora irrisolto, un caso assolutamente scandaloso dal punto di vista sociale. Io credo che nessuna democrazia che si dica tale possa continuare a vivere senza aver risolto un caso così clamoroso. La situación de violencia que vivimos en México ha llevado al crimen organizado a golpear 2 veces, primero en el mundo de los hechos y luego en el mundo de la comunicación. Hay un discurso del miedo, hay una gramática del horror y se hacen asesinatos con firma, asesinatos de autor para que pueda identificarse a las distintas bandas criminales. De este modo, el discurso del terror ha fortalecido a los narcotraficantes. La situazione di violenza che si vive in Messico ha naturalmente aiutato, sostenuto il crimine organizzato che ha sferrato 2 colpi, uno nel mondo dei fatti e l'altro nel mondo della comunicazione. Mi spiego. Esiste un discorso della paura, esiste una vera e propria grammatica del terrore, una grammatica dell'orrore. Gli assassini oggi hanno un nome, hanno una firma, perché così l'assassinio può essere ricondotto ad una delle bande criminali. Quindi questa violenza, questo terrore ha naturalmente giocato a favore dei narcotraficanti. En esta situación, los periodistas tenemos una responsabilidad muy especial. Debemos cubrir la verdad, pero sin contribuir al discurso del horror. Ese es un gran desafío, construir un discurso alterno. ¿Cómo lograrlo? La primera manera, me parece a mí, es reconstruir las historias de las víctimas. O sea, no limitarnos a contar los hechos de sangre, que pueden ser escabrosos o espectaculares, sino contar sobre todo la vida que se pierde con la sangre. ¿Quiénes son las personas que están perdiendo su destino en nuestro país? Noi giornalisti in questa situazione abbiamo una responsabilità davvero speciale, ovvero la responsabilità sì di raccontare la verità, senza però contribuire, senza alimentare il discorso dell'orrore, ovvero cercando di costruire un discorso diverso. Come si può fare? Ebbene, innanzitutto raccontando la storia di queste persone vittime, di queste persone che muoiono. Non limitarci quindi a raccontare il fatto di sangue in quanto tale, per quanto scabroso possa essere, ma soprattutto a insistere sul valore di questa vita perduta. Chi sono queste persone, questi ragazzi che sono morti? Cosa ha perso il nostro paese con la loro vita? El presidente Felipe Calderón inició la guerra contra el narcotráfico hace 4 años, 14 días después de tomar el poder, sin una estrategia clara, y hasta la fecha llevamos cerca de 30,000 muertos por esta guerra. Él ha contado cadáveres con criterio de mayorista. Dice que la gente habla muy bien de Brasil, próxima sede de los Juegos Olímpicos y del próximo Campeonato Mundial de Fútbol, y ha ofrecido muchas estadísticas
de que hay más muertos en las calles de Río de Janeiro que en las calles de la Ciudad de México. Creo que este criterio estadístico de contar las muertes es obsceno. La responsabilidad de los periodistas es demostrar que cada muerte es un exceso. ¿Qué es lo que se pierde? ¿Cuál es el hueco que se deja? Esa es la contranoticia que tenemos que dar nosotros en esta guerra y es la mayor responsabilidad que tenemos, porque solo así podremos construir también un discurso de superación del problema y de esperanza. No, muy bien. Tranquillo. Il presidente Calderón ha cominciato la guerra contro i narcotrafficanti 4 anni fa, soltanto 14 giorni dopo essere stato insediato. L'ha cominciata però senza una vera e propria strategia chiara di lotta contro i narcotrafficanti. Ad oggi contiamo 30.000 morti in questa guerra. Il Presidente calcola questi morti un po' all'ingrosso, diciamo così. Non fa altro che ricordare che la gente parla molto bene del Brasile, ad esempio, prossima sede dei Giochi Olimpici e dei Mondiali di calcio, ricordando però che ci sono più morti nelle strade di Rio de Janeiro di quante ce ne siano a Città del Messico. Ora, a mio parere questo criterio per calcolare le morti è assolutamente osceno, non è ammissibile. Quindi la nostra responsabilità in quanto giornalisti è quella di insistere sul valore della vita, sul valore di ogni vita e ricordare che ogni morte è un eccesso inaccettabile, perché ogni morte lascia un vuoto. Quindi la contronotizia che dobbiamo portare avanti noi è proprio questa, quella di ricordare qual è la nostra responsabilità, se vogliamo costruire una possibilità di andare oltre a questo problema, se vogliamo costruire una nuova speranza per il nostro paese. Sì, c'è un'altra domanda, otra preguntita por ahí. Sí. Bueno, una pregunta que tiene un poco que ver con otro tema, pero en tus narraciones, ¿cómo trabajas? ¿Haces también entrevistas, cosas así? ¿O de dónde sacas tus datos? ¿O todo es ficticio? ¿De qué te alimentas? Sì, la domanda è quali sono le fonti che alimentano la sua narrazione? Fa delle interviste, raccogli dei dati, come nutri le tue narrazioni? Me gusta mucho armar historias a partir de destinos muy ajenos al mío y en esto me sirve mucho el trabajo periodístico, que es de lo que vivo, pero la decisión para mí de contar una historia es cuando el misterio de esa historia, lo no dicho, las conjeturas son más grandes que los datos, que lo que yo he podido averiguar. Cuando las posibilidades de la realidad son más ricas que el testimonio, eso me sirve para un cuento. En ocasiones ya tengo esta idea y debo volver a hacer investigación. Por ejemplo, si voy a narrar, como en el caso de mi novela El disparo de Argón, desde la piel de un médico, de un oculista, pues me tengo que meter a estudiar un poco ese mundo, y yo estuve mucho tiempo en un hospital en México usando una bata, iba por todas partes hablando con los médicos, viendo las operaciones, conviviendo y sintiéndome orgullosamente un médico imaginario. Porque ¿qué es la literatura sino sentir otros destinos? Y muchas veces para poder imaginar mejor estos destinos es necesario el conocimiento de los datos precisos. Entonces, a mí me sirve mucho la investigación periodística. A veces sé deliberadamente que me va a llevar a una ficción o ya estoy escribiendo esa ficción. En ocasiones simplemente es la imposibilidad de ser objetivo o de concluir una historia de no ficción, un reportaje, lo que me lleva a la compensación de imaginarla como cuento. Mi piace molto raccontare delle storie che hanno un vissuto completamente diverso dal mio.
E in questo mi aiuta molto il mio lavoro di giornalista, peraltro è del mio lavoro di giornalista che io vivo. Decido in realtà spesso di raccontare delle storie quando mi rendo conto che il mistero, le congetture, i non detti di questa storia sono più grandi dei dati che riesco a raccogliere. Quindi quando le possibilità nascoste di questa realtà sono vaste, è lì che mi interesso e mi nasce la voglia di raccontare. Certamente poi dipende da quello che sto scrivendo. Ad esempio nel libro nel quale racconto la storia di questo medico oculista, ho dovuto fare delle ricerche, ho dovuto studiare quel mondo, il mondo degli ospedali. Ho passato molto tempo in ospedale indossando un camice, peraltro, parlando con i medici, assistendo alle operazioni. Ho vissuto questa sorta di orgoglio personale di essere un medico immaginario. Ecco, la letteratura ha anche questo di bello, che ci permette di vivere altri destini, di percepire altri destini. Insomma, così appunto raccolgo i dati che mi servono. Naturalmente, ripeto, la ricerca giornalistica mi aiuta tantissimo e le cose che so sono quelle che poi utilizzo per scrivere i miei romanzi. A volte faccio queste ricerche quando già ho un romanzo in itinere, a volte invece da lì decido di cominciare a scrivere proprio per compensare forse questi dati che trovo, ma che secondo me possono suggerire altro. Sì. ¿Pudieras entrevistar a un personaje histórico? ¿Cuál sería y por qué razón? La pregunta era in italiano. Se potessi intervistare un personaggio storico, quale sarebbe e perché? Viene muy a cuento con el momento que estamos viviendo. Me hubiera encantado entrevistar a Felipe Ángeles, el general de Francisco Villa. Fue uno de los pocos militares intelectuales que participaron en la Revolución Mexicana. Había sido director del Colegio Militar, había sido apoyador de Madero y después se fue con el revolucionario que entonces tenía la peor reputación, un cuatrero, un robador de ganado que debía muchas vidas, Francisco Villa, y le dio a su ejército la mejor estrategia. Al mismo tiempo, él era un hombre moderado que impidió que hubiera fusilamientos, que impidió que hubiera excesos de sangre, y es muy interesante esta relación entre dos extremos, el bronco Francisco Villa, a quien Paco Ignacio Taibo II dedicó una biografía admirable, y el gran intelectual de la guerra que fue Felipe Ángeles. Ahora, a mí me gustaría entrevistarlo en el momento en que ya perdió todas sus batallas, está en el exilio y decide regresar a México sabiendo que lo van a matar. Va solo por el desierto leyendo la vida de Jesús, de Renan, y esperando el momento en que lleguen por él. Y en efecto eso ocurre, se defiende en su propio juicio, el público lo aclama, pero sabe que lo van a matar. A mí me gustaría entrevistarlo en el momento en que regresa a México, ya sabiendo que va a morir. Perdón. Il personaggio che mi piacerebbe intervistare è Felipe Ángeles, il generale di Francisco Villa. Era un militare intellettuale che ha partecipato alla rivoluzione messicana, sostenitore di Madero, che era andato, a un certo punto era andato appunto come generale a sostenere Francisco Villa e ha conferito a questo esercito una strategia incredibile. Era un uomo moderato, con lui non c'erano fucilazioni, con lui non c'erano bagni di sangue inutili. Quindi mi interessa molto capire il rapporto che c'era tra questi due personaggi così estremi, uno il rude della guerra e l'altro l'intellettuale della guerra. Poi mi piacerebbe coglierlo nel momento in cui ritorna in Messico, perché lui, dopo aver perso tutte le sue battaglie, era andato in esilio, poi tornato in Messico sapendo che lo avrebbero ucciso. Questo è il momento in cui mi piacerebbe
il momento che mi piacerebbe cogliere per intervistarlo se potessi. Poi lui comunque torna in Messico, attraversa il deserto del Messico leggendo un libro sulla vita di Gesù, aspetta che lo catturino, finalmente lo catturano, si difende in tribunale, il pubblico lo acclama, ma sa benissimo che morirà. Ecco, questo è il personaggio che mi sarebbe piaciuto dal punto di vista immaginario, intervistare. Volevo ringraziare la bravissima traduzione di Francesca, è meraviglioso, il mio primo, bravo. Grazie a lei. È incredibile, il mio primo intervento è soltanto un pochettino di parole perché da solito è difficile di fare questo lavoro, ma invece questo ha stato per me un miracolo della traduzione. E tante grazie a tutti per venire qui, grazie. Mille grazie ai nostri ospiti per questa bellissima lettura e abbiamo dovuto troncare un po' le domande per cercare di essere puntuali perché dovremmo iniziare proprio alle 6 col prossimo incontro, proprio con Paco Ignacio Taibo Dos, e per poi dare il tempo ai musicisti per il soundcheck e poi per iniziare il concerto alle 9:30. Però ora Juan e Maria Cristina saranno al bookshop di Babel dove potete trovare i suoi libri, dove lui potrà firmare le copie, potrete fare domande e via dicendo. Grazie mille, a più tardi. Francesca, bárbara. Es que tienes una memoria monstruosa. No, es que usted habla muy bien, ¿eh? No, pero los conceptos, porque es que normalmente uno dice, mira, a mí me pasa mucho, que yo digo algo y luego la gente me dice, bueno, pero esto que y repiten regular o mal o cambiado o entendieron una cosa, pero en mi propia lengua y en mi propio país pasa eso, que la gente claro, se queda yo con trato una de comprender, parte, por la eso gente si se no queda- entiendo... no se queda con todo, se queda siempre generalmente con una parte. No, bravissima, veramente. No, es por eso que antes yo me he permitido preguntarle porque no había entendido una idea. Ah, no, y por bueno, eso claro, lo pero es que, había no, entendido. claro que es normal, pero siempre queda el sentido, No, perfecto, no se impresión. perdió. No, incluso no, cuando uno no, dice no, las no. expresiones, porque uno también tiene la coquetería, cuando uno habla en público, dices alguna frase que suena, pues te parece que es más coqueto decirlo así, y luego te lo traducen sin coquetería. Ya, Te pero yo traducen, creo ¿no? que es una pena, sí, ¿no? es Porque si una persona dice una cosa quiere que sea traducida así. Claro, claro. Eso Sei pasa mucho fresca, oralmente. fresca come una No, rosa estoy ancora, cansada, come ¿eh? fai? Empiezo ya a estar un poco Sí, cansada. por la tensión, es que la pero- tensión es muy... Y es la concentración. A las ¿Has 2 hecho empezamos. todas las, Francesca, todas las traducciones de la Sí, Sofía? empezamos a las 2. No, bravissima. Qué va. No, esta mañana no, al final no, porque no necesito. Porque la traducción simultánea implica, no es muy difícil, pero es como trance, ¿no? Es como alguien Es en más estado, fácil. exacto, Para mí es más exacto, fácil porque, claro, ese estado de traduces trance. así. Y no necesitas entender, porque estás como nadando, estás Sí, flotando, porque sí. la lengua te va llevando, flotando. Pero aquí tienes que entender el sentido, todo, y la Por eso es forma más como se... difícil, No, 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 qué bárbaro. No, sí, yo por eso normalmente digo, yo vengo de México. No, Entonces, sí, yo para mí eso es vengo de peor. México. Los No, que pero es que utilizan una eres muy frase íntimo. es peor porque no tienes una idea e entonces... No, E bravissima. poi il pubblico si annoia se dice una frase, quindi almeno se c'è un'idea, un concetto, il pubblico chi può seguire segue, chi non può seguire almeno aspetta, no, dici frase. Certo. No, bravissima. Sono io che ammiro voi.